BUBU SETTE TÈ BUBU SETTE TÈ Credo che lei sia un po'... Forse... Ok, è davvero carina! BUBU, pronta? SETTE TÈ BUBU SETTE TÈ Ciao, Nospi! Nospi, dov'è andata ora? Nospi! Vieni giù! Attenta! Visto? Te l'avevo detto che quel dolce tenero pasticcino era un bel problema! Prendetela! Mi sta girando tutto! Sopresa! È troppo veloce!